Storie italiane. Black Beauty. Questa è la mia storia. Inizia in un'epoca in cui conoscevo solo la libertà e un po' di disobbedienza. Sei stanca? Chi sto prendendo in giro? Tu non ti stanchi mai! No! Ho tanta energia da vendere io! Pronto a perdere di nuovo? Puoi indovinare quale sono io? Ehi, campione, sono io! Come al solito! Sono io, l'eterno vanitoso. Per fortuna qualcuno ha sempre mantenuto i miei zoccoli per terra. Tesoro, è il momento del giro del vincitore? Quel qualcuno era mia madre, duchessa. Mamma, mamma, mi hai visto? Stavo volando! Ti ho visto volare, stella mia. Ma ricorda, i veri campioni sanno come volare ed essere umili. Umili? È come vincere in silenzio, giusto? Esatto. E lavora sempre sodo, gioca lealmente e riserva quei calci per la corsa, non per il gioco. La sua saggezza era il vento sotto le mie ali. O beh, zoccoli. E quelle parole? Le portavo con me, come un tesoro segreto. Allora, signor campione, pensa in fretta. Prossima corsa, occhi bendati. Occhi bendati? Per me vuol dire solo ora della nanna? Mi mancano quei giorni spensierati della mia gioventù. Vivevamo in un vasto prato del contadino Gray. Ci trattava con tanto amore e dolcezza. In una vera casa dove ogni alba prometteva nuovi giochi e ogni tramonto portava storie sotto le stelle. Un giorno venne da me. Ehi ragazzo, oggi è il giorno in cui iniziamo le tue lezioni, d'accordo? Scoprì presto che lezioni significava familiarizzare con il morso e le briglie, una sella e altre cose simili. E credetemi, era terribilmente scomodo. Dai ragazzo, sono... Proviamo di nuovo, va bene? Il morso era orribile. Duro e freddo in bocca. Ecco ragazzo, ecco un po' di avena. Bravo ragazzo. Mi fidavo di lui e presto mi abituai al morso e alla briglia. Le leccornie erano un bel premio. Poi arrivò la sella. Avevo già visto mia madre portare degli umani prima. Stranamente ero orgoglioso di portare il mio padrone. Guardati, un vero professionista! I ferri erano lo step successivo. Cosa sono, mamma? Scarpe da tip-tap? No, tesoro. Servono a proteggere i tuoi zoccoli sulla strada, non per ballare. Proprio quando stavo iniziando ad abituarmi, arrivò John Manley. Hai parlato di un buon cavallo! Il signor Gordon ne ha bisogno! Il signor Gordon era il capo di John, che viveva in una grande villa poco lontano. Dov'è? Oh! Eccomi lì, curato e lucente. La mascella di John quasi toccava terra. Quello il cavallo? Sì! E non ha solo un bel aspetto. Anche ben educato. Lo prendo. Poi mi colpì. Stavo lasciando tutto ciò che conoscevo alle mie spalle. Mamma, devo davvero andare? È una bella casa, tesoro. E ricorda, le stalle del signor Gordon hanno fieno illimitato. Ma mi mancherai. Ricorda il mio consiglio. Lavora bene e sodo. Ti amerò sempre. Lasciai l'unica casa che avevo conosciuto e amato. John mi portò a Birtwick Park, la mia nuova casa. Da questa parte. Ecco il tuo nuovo box. Ciao! Oh, ciao anche a te. Era un piccolo pony vivace con una criniera setosa ed una pelliccia bianca lucente. Sono Merrylegs. Qual è il tuo nome? Io ancora non lo so. Non preoccuparti, te ne daranno presto uno. Spero sarà migliore di quello che hanno dato a lui, il mio vecchio box.
Una cavalla castana irritata intervenne. Ginger, non avresti perso il tuo box se non avessi sgridato tutti quanti. Continua così e comincerò a sgridare te. Perché è così scontrosa? Oh, la povera Ginger ha avuto un inizio difficile. Non ha mai conosciuto una mano gentile. Mi resi conto improvvisamente che non tutti gli umani erano gentili. Più tardi quel giorno, il signor Gordon, il mio nuovo padrone, venne a trovarmi. È bellissimo! Gli stiamo ancora cercando un nome, signore. Che ne pensi di Black Beauty? Azzeccato, direi. E così fui chiamato Black Beauty. Mi piaceva come suonava. Presto fui accoppiato con Ginger per tirare la carrozza. Ero nervoso. E se fosse stata di cattivo umore? Scoprì però che era severa ma giusta. Siamo una bella squadra, vero? Ah, beh, suppongo di sì. Per un principiante. Merrylegs diventò subito un amico. Ginger ci mise un po' di più, ma alla fine trovammo il nostro ritmo. Anche se lavoravamo sodo, ci godevamo un meritato giorno libero a settimana. Woohoo! Io e Ginger ci sfidavamo ridendo e scatenandoci. Non posso credere che tu sia la stessa cavalla scontrosa di quando sono arrivato. Beh, pare che la gentilezza sia abbastanza contagiosa qui. Erano tutti così cattivi gli umani prima? In passato, gli umani mi usavano per i loro scopi. Ma nessuno dei miei precedenti padroni ha mai mostrato il calore che ho trovato qui. Le sue storie mi toccavano il cuore. Povera Ginger! Ma adesso sei più felice, vero? Sì, non mi sono mai sentita così amata. Siamo diventati un trio affiatato, godendoci i nostri giorni a Birtwick Park. Lì tutti erano gentili con noi. John, il signor Gordon e persino il giovane Joe Green. Un ragazzo affascinante e aggraziato come un puledro. Ma la nostra gioia durò poco. La moglie del signor Gordon si ammalò gravemente e dovettero trasferirsi. Mi si spezza il cuore, ma devo vendere i miei bellissimi cavalli. Presto la casa fu chiusa e tutti noi eravamo pronti a separarci. Il mio meraviglioso duo! Mi mancherete. Almeno voi due resterete insieme. Ci ritroveremo, Merrylegs. E non ti dimenticheremo mai. Io e Ginger arrivammo presto alla grandiosa tenuta della nostra nuova padrona, Lady W. Ci fece mettere rapidamente delle redini tiranti. Oh no, non di nuovo questi. Sono come corsetti, ma per il collo. Queste redini forzavano il nostro collo in un doloroso elegante arco, come se volessimo sembrare snob. Più in alto, preferirei di no. Dai Ginger, forse è solo per una bella foto. Più in alto! Fa male! Sul serio, fa male! Più in alto! Quella è stata l'ultima goccia. Ginger si ribellò e cominciò a scalciare. Che seccatura! Troveremo un altro uso per lei! Ginger! Oh. Quella fu la fine del nostro lavoro insieme. Il lavoro era incessante e non c'erano giorni liberi come dal signor Gordon. Oh, hai un ferro allentato! Ah, te la caverai! Ia! John non mi avrebbe mai fatto trottare con un ferro allentato. Più veloce, dai! Ia! Inutile! Ia! Rientrai zoppicante, dolorante e scoraggiato. E lì c'era Ginger, che sembrava aver perso una battaglia con un miscelatore di vernice. Ehi, Beauty. Ma che cosa diavolo ti hanno fatto? Il duro trattamento di Lady W aveva lasciato il segno. Era straziante vederla così. Domani andrò da un altro padrone. No, non sopporto l'idea di separarci. È solo un altro capitolo, amico mio. Mi mancherai terribilmente. Quella notte passammo i nostri ultimi momenti insieme, come meglio potemmo. All'alba, la mia cara amica se n'era andata. Spesso mi ritrovavo a ripensare alle anime gentili del mio passato. John, con la sua pazienza infinita, il piccolo Joe Green, le cui burle avrebbero potuto riempire un libro,
e la mia cara madre, duchessa, il cui amorevole consiglio risuonava ancora nelle mie orecchie. Ricorda il mio consiglio. Lavora bene, Sodo. Ti amerò sempre. Era così nobile quando è arrivato. Ora guarda com'è ridotto. È ora di venderlo. E così lasciai il duro servizio di Lady W e trovai una nuova casa con Jeremy, un tassista. Non è molto, ma ha tutti i nutrienti, se il fieno fosse un vero nutriente. Tirare il taxi non era facile. Le ore erano lunghe, ma la gentilezza di Jeremy era un piccolo conforto in un mondo difficile. Ginger? Nel denso fumo cittadino scorsi una figura troppo familiare, una fragile cavalla castana. Ginger, sei proprio tu! Ehi, perché ci siamo fermati? Mi scusi per questo. Avanti, ragazzo! Con il passare delle stagioni, io e Jeremy affrontammo insieme il rigido inverno. Il freddo mi ha lasciato il segno. Non posso continuare. Mi dispiace, ragazzo, ma devi trovare un'altra strada. Con il cuore pesante, fui venduto di nuovo. Questa volta a un esigente noleggiatore di cavalli. Le sue richieste erano elevate e noi cavalli lavoravamo dall'alba al tramonto, senza riposo o nutrimento adeguati. Yeah! Yeah! Più veloce! Anche se consumato e stanco, non mi unii agli altri nella ribellione. La saggezza di mia madre risuonava attraverso le difficoltà. Resistere, sforzarsi e ricordare. In quei giorni bui, i ricordi di lei, John e Ginger, erano lanterne nella notte, che mi guidavano. Ginger, vorrei poterti vedere ancora una volta. Beauty. Mio caro Beauty. Ginger, sei davvero tu? Sembri così stanco, così magro. Mi sei mancata così tanto. Sono oltre questo mondo ora, amico mio. La vita è stata troppo dura, troppo crudele. E mi fa male vederti soffrire così. Oh, Ginger. Ma tieni duro, mio caro Beauty. Ti aspettano giorni migliori. Abbi cura di te, mio caro. Ginger, oh. Addio, mia dolce Ginger. Spero che tu sia in pace e libera, finalmente. I giorni si trascinarono estenuanti, mentre i cocchieri ci spingevano incessantemente nella notte. Fu il periodo più duro della mia vita. Dai, vecchio ronzino, muoviti, muoviti! Yeah! Gli zoccoli dolevano, le ginocchia cedevano, potevo a malapena stare in piedi, figuriamoci muovermi. Guardato con disprezzo, gli umani decisero che non ero più utile. Mi mandarono a una fiera di cavalli, un luogo dal destino incerto. Stavo lì alla fiera dei cavalli, chiedendomi chi avrebbe voluto un cavallo vecchio e indebolito come me. I ricordi di Ginger, mamma e John riempivano i miei pensieri. Mi aggrappavo alle parole di Ginger, anche se erano solo un sogno. Ginger, mamma, John. Beauty! Ma sei tu! Quel nome, il mio nome, non lo sentivo pronunciare con tanto affetto da anni. Poi una mano calda accarezzò delicatamente il mio volto. Uno zoccolo bianco e una stella bianca! Sei tu! Ti ricordi di me? Joe Green! Anche se stanco, riconobbi il suo profumo, un conforto familiare dal mio passato. Joe Green, un tempo il goffo bimbo di Birtwick Park, ora stava davanti a me, cresciuto. Oh, cosa ti hanno fatto? Ti porto a casa con me, Beauty. E così, Joe mi portò a casa sua. Fui ben nutrito, amato e, finalmente, davvero felice. Durante il mio viaggio, ho assistito sia alla crudeltà che alla gentilezza dell'umanità. Come voi, noi cavalli sentiamo dolore e desideriamo compassione. Lasciateci condurre con gentilezza. Insieme possiamo forgiare un mondo in cui ogni creatura, grande e piccola, trovi pace e armonia.